Sono partiti. Non buono il break di Legat che si avvia a qualche lunghezza dal gruppo, recuperando poi velocemente. In avanti invece va a galoppare Westgrove nei confronti di traduzione Votan tra full e quarto alla retroguardia Legat. Gruppo abbastanza compatto per i primi 200 metri di gara con Westgrove in vantaggio. A largo traduzione all'interno Votan nei confronti di tra full e Legat. I cinque concorrenti affrontano la piegata grande in tale ordine con Westgrove sempre leader. All'interno si mantiene ben coperto Votan. Lavoro in campo largo, traduzione nei confronti di tra full e Legat. Addirittura di arrivo con Westgrove che la fronte in vantaggio nella scia Votan. A largo traduzione si muove bene dalla seconda linea tra full nei confronti di Legat. 400 metri dal traguardo con Westgrove in vantaggio. Si prepara a largo tra full che sta avanzando all'interno Votan, quindi Legat. Tra full temporeggia sul battistrada a 2.50 dal traguardo e sta attaccando Westgrove passando in chiaro vantaggio. tra full sta prendendo ampio margine nel finale, sta scavando fra sé gli avversari. Un notevole distacco tra full si avvia solitario al traguardo. Vince Netto, bella impressione per tra full che vince comodo avanti a Westgrove e Legat. La vittoria di tra full numero 4 dello schieramento per la Endoboti Galoppo. La razza latina in sella Mariolino San al secondo posto, il 5 Westgrove. Era stato peacemaker della gara sin dalle prime battute. Ma bella la sensazione avuta da questo figlio di Free Valleys. da rivedere sicuramente nel prossimo ghingaggio. Oggi il debutto è stato assolutamente soddisfacente.